Ciao! Ecco qui! Oh, wow! Ora sì, che è un picnic! Ti andrebbero delle fragole ricoperte di cioccolata? Oh, santo cielo, tesoro, quanto sei romantico! È tutto perfetto! Julie, noi stiamo insieme da più di un anno. Sedici mesi e due settimane! E durante questo tempo ho capito che tu sei tutto per me. Oh, Doug, anche tu! C'è una cosa che voglio chiederti. Anche io devo chiedere una cosa a te. Oh, ok. Comincia tu. No, prima tu. No, tu. No, prima tu! Allora, facciamo così. La diciamo insieme. Ok. Uno, due... Mi fai la cacca addosso? Cosa? Ho detto cacca mi addosso. Che stai... Aspetta, cosa hai detto? Mi fido di te. Sento che sei la mia anima gemella. Ti voglio fare questo regalo. Voglio che tu sia il primo. A fare... Pupù. Su di me! Che c'è? Non ti va di farlo? No, io sì, cioè... Non sei più attratto da me allora? Certo che sono attratto da te, tesoro. Allora farai... La cacca su di me.